Hink qua Hink caffane Fini a spararlo E tu dietro cosa ci facevi No! La roccia E' bello, basta E' bello, e' bello E' bello, e' bello E' bello E' bello E' bello E' bello No, ma c'è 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 No Ascolta, puoi buttare Io prendo il primo E tu prendi il secondo? Io prendo il secondo Vai, io prendo il primo Vai scoperti lui Ho preso un panther Ho gli ariata oscar E ho anche un r3 E un r3 Mantiene Io non prendo il secondo Io prendo il secondo Il primo alto Ma all'orizzonte tipo Io vedo quello basso, eh devo farlo io questo Mi ha fatto... oddio Io sono senza un'ala ma con me Vabbè li hai fatto qualcosa? Rado, direzione 245 245 Guardate che io sono ancora in volo eh Ah, allora aspetta Non t'abbiamo perso Sono senza un'ala L'aria, l'aria è pulita L'aria è pulita No, no E l'arado? L'arado è nostro L'arado è bandito Loro hanno tre capo, fra poco ne avranno due Perché ci l'ha decappo io E voi vi occupate di Alfa Sì, sì, sono anche grande Grande bandito Grande bandito Sei autorizzato a dire che hai contribuito Alla vittoria della CV se la vinciamo Se la perdiamo però è tutta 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 Aspettate un minuto e trenta Ci sono Ah, ma me ne aveva pensato Per un attimo ha tentato anche di giustificarsi Eh, ma non lo prendono No AHAHAHAHAHA Ah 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 Prenati prego, prena e riparati Prenati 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 RIPARATI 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 SIGLA DI PIANCO DA CHE FACTA UN ABORNA SANTE NERIMANCOMO DUE RIPARATI NERIMANCOMO DUE Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.